Ciao Monica, abbiamo iniziato per Rosa. Ciao. 5, 4, 3, 2, 1. Dimmi come la vedi. Potrebbe trattarsi di una sorta di ricordo, perché la vedo in un letto e lei che sta ferma immobile per non fare rumore, per non stropicciare le lenzuola e sperando appunto che non le scappi la pipì per non doversi alzare. Ti dà l'autorizzazione? E diciamo che mi mette il dito davanti al labbro, no? Mm, Dicendomi di fare silenzio, ma che il suo è un sì. ok. Vorrei che ci desse l'autorizzazione senza dita davanti alla bocca. Mm. Non so perché continua a mostrarmi il vasino per far la pipì. Senza vasino. Mm. È come se per darmi questa autorizzazione così più libera ha bisogno di proiettarsi in un altro luogo, un po' incantato, diciamo, Mm, ecco, che non è quello reale in cui mm. ha vissuto. Mm. Come è vestita? Quando allora, quando non mi dà l'autorizzazione è una bambina, avrà 10-12 anni tipo. Quando invece mi dà l'autorizzazione è già più una ragazza ed è un luogo così pieno di fiori, eh, mh, molto leggiadro, e lei è vestita carina proprio, con un vestito che penso sia di seta. Vibrazione, Monica. Mm, Quasi 4 miliardi. Consapevolezza. 121. Anima. 32. Vite. 1978. Cervello. 8. Suscettibilità ipnotica. 100% sei tu, Monica. 40% avevo capito che è la minima per affrontare da soli una sessione di ipnosi diretta. Rosa è 21. Ok. Entità eteriche. C'è un dinosauro, un serpente, ehm, un rinoceronte del secondo universo, e due uomini del tempo e 4 EDL. Il primo è il dinosauro, hai detto? Sì. Ok. Mentali, con subito il valore se puoi. Allora, zitti e buoni, e adesso è tipo 3, però ovviamente in passato era molto più alto, no? Mi fa vedere che era anche 6-7. Mhm. Allora, poi mi viene eh, perché sono indecisa, perché è come se me lo esprimessi in due modi, non riesco a capire perché questo ricorrere un po' dell'organo maschile, perché mi dice sia minchia che cazzuola. Facciamo cazzuola. Eh, Cazzuola, va bene. Ehm, Tu, Monica, non sei stata dalle suore, vero? no, no. Per quello che non dici subito cazzuola. Eh, Livello.
Adesso saprete Eh, che invece la nostra Rosa è stata mm, 10 anni, 10 anni sì, con le suore, che io amo. mm. Mm? Ehm, direi 5. E poi ce n'è una che si chiama Rovina Famiglie, ehm, che anche qui intorno al 4-5, ma non è nel senso classico del termine, andare a rovinare le famiglie perché si va a creare un legame extraconiugale, non è in quel senso, ma diciamo così, generare una rovina all'interno delle famiglie già costituite. Quindi l'impossibilità a mantenere unita e armoniosa una famiglia, in questo senso qui. Mm? Sì, quindi infatti è ricorrente nella sua vita l'avere dei nuclei familiari che poi si spezzano o che sono problematici. Quindi il suo personale, ma anche poi, per esempio, quello del figlio, no? Come se fosse una specie di eredità, ecco. Ok. Mi viene un'altra entità mentale che si chiama marmotta. Mi fa vedere che le fa avere proprio il comportamento di una marmotta, ovvero che nel momento in cui si profila un pericolo barra un impegno, lei si ritira dentro la tana Mhm. e non ne esce più, se non dopo moltissimo tempo, troppo tempo. Che livello? Ehm, dipende, perché nei momenti in cui fa la marmotta, nel senso di ritiro all'interno della tana, ovviamente diventa 6 o 7. Attualmente anche sta facendo questo, sta facendo la marmotta, Vabbè, perché sì, prendiamo sempre il livello direi più. sì, una media forse, direi 5. No, no, io farei il livello maggiore. Ok, va bene. Comunque, anche se è solo ogni tanto, il livello maggiore è quello che guida, a mio avviso. Modesto. E impianti. Allora, me ne dà uno mentale che sembra un po' un'aureola. Questo indubbiamente per tutto il suo passato a contatto, no? Con la religione cattolica, anche se appunto non me lo dà per esempio sotto forma di entità eterica, questa traccia del suo passato, ma sotto forma dell'impianto, che è proprio un'aureola a tutti gli effetti. Mhm, Poi mi dà zona cervicale nuca, mhm. narici e tipo i denti, come se fosse una sorta di apparecchio fatto con le placche. Poi mi dà genitali, braccio destro, basta. Sì. Mm. Ok. Causa esoterica, Monica, del mio avercela con le suore. Io ti vedo in una situazione un po' simile alla sua, quindi all'interno di un orfanotrofio. Mhm. Mm. In un'altra vita? Sì, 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 assolutamente. Cosa facevano Tra queste l'altro, suore? tu molto vivace e Mhm. molto punito, quindi Bambino o bambina? una bambina qui, una bambina in un istituto di suore. Molto punito. Ok. Mm. Cinema, figlio, suore e marito. No, suore no, ma vabbè, a parte che, vabbè, le suore con cui lei è venuta a contatto ovviamente non sono più in vita, però altre suore in generale, una me ne viene di una certa età, quasi con un rimpianto di tutta la scelta di vita che ha fatto. Proprio, guarda, come piacciono a te, ha proprio i baffetti ispidi.
Il figlio? Il figlio mi viene con non so come dirti, un po' con un senso di rassegnazione, ecco, con questo stato d'animo qui, perché mi arriva con un passo un po' pesante, però Marito. arriva. Marito attuale. È come se fosse preoccupato delle ore di sonno, no? Dice che deve alzarsi molto presto la mattina, deve lavorare duramente e che adesso la cazzuola è in mano a lui. Suora, Rosa. Rosa, fammi un gesto col sì o col no con la testa. Il padre di tuo figlio è vivo? Sì, lo sai quindi. Ok, che lui. Io l'ho detto cosa ho visto. Cioè che lui quando ha avuto questa relazione, mini relazione con Rosa, lui comunque era già fidanzato. Mhm. Lui era già fidanzato nel senso promessi sposi proprio, uno di quei classici matrimoni combinati e così è stato. E lui si è sposato. Viene nel cinema? È come se partecipasse da lontano, cioè non è una presenza piena, è come se fosse che mi porta il lui da giovane, un lui che sta facendo il servizio militare. Però viene. Sì, sì. Mm. E col figlio o come se la gioca? Vedo che il figlio è in seconda fila e il padre è molto distante da lui ed è nell'altro settore. Il figlio neanche si volta a guardarlo. E se gli chiedessimo di guardarsi? E infatti è come se lui fosse venuto in veste così da giovane per dire: Vedi che non posso essere tuo padre, sono solo un ragazzo che sta facendo il militare. Bene, qui sono tutte anime, tutti in ruoli di una pièce teatrale, quindi adesso si girano e si guardano. E i due personaggi si dicono qualcosa, qualunque cosa, ma se la devono dire. È come se il figlio chiedesse: Ma perché tutti questi problemi dentro la famiglia? E si trovassero, mentre si guardano, delle somiglianze, anche proprio fisiche. Non so, mi sta facendo vedere tipo il contorno del viso. Così. Mm. Attenzione, la conformazione del viso. C'è qualcun altro che viene nel cinema che non abbiamo chiamato? Viene anche la figlia del suo attuale marito. La figlia del ok, va bene. Causa esoterica Monica D. Crescita anomala delle unghie, delle mani, in su, del Ma passato. allora, dunque, è come se questa entità che io ho chiamato mentale, che ho chiamato rovina famiglie, si fosse generata da una sorta di, tra virgolette, patto a cui è stata legata attraverso le suore. Cioè, le suore, non avendo potuto avere una loro famiglia, perché giustamente quello che fanno è essere sposate con Gesù, ok? Mm. Ehm, Hanno creato questa specie di, tra virgolette, maledizione in un gruppo, io vedo in particolar modo di bambine, che erano le bambine più brave, più silenziose, più obbedienti, che comunque anche loro non avrebbero in qualche modo avuto una famiglia.
Mm? Quindi mi fa vedere come di fatto la vita di Rosa per molti anni sia stata così. Ha avuto un figlio senza avere una famiglia. Poi quando ha iniziato ad avere, diciamo così, una famiglia trovando un uomo, ci sono state tutta una serie di disagi e di difficoltà che non la facevano sentire dentro una famiglia. Poi, quando finalmente il figlio pare aver trovato la persona giusta, Mhm. ehm, di nuovo si lacera per due volte, no? La situazione famiglia. Mm? Ed è come se lei, però, essendo questo secondo legame del figlio, si è rotto di recente, no? Quindi in un momento in cui Rosa stava iniziando a prendere, anche se non in maniera consapevole, mm, ma Mhm. la sua anima è come se iniziasse a dargli dei segnali riguardo all'esistenza di questa entità mentale rovina famiglie che è collegata a tutto quell'ambito di suore. E quindi di privazione, di tra virgolette maledizione nell'avere una famiglia. Mhm. Quindi questa crescita anomala che fa sembrare un po' strega in un certo senso, è come proprio lo smascheramento, ecco, di che cosa ci sta sotto. In particolar modo, una suora che si era vista particolarmente frustrata perché non l'aveva scelta lei, la vocazione di suora, Mhm. aveva proprio lanciato questa sorta di maledizione, ecco, verso Mhm. questo gruppettino di bambine allora, bambine e È morta ragazzine. questa, Sì, sì, questa non c'è più. quindi la chiamiamo suora stronza. Mm? Suor stronza. Velocemente SS. Mm, pure. Ok. Causa esoterica della cataratta. Ecco, vedi, anche questa cosa le deriva, lei ha un'impronta fortissima di tutto questo decennio, no? Che ha passato in questo istituto, in questo orfanotrofio, perché non solo loro dovevano stare zitti e buoni, tanto è vero che lei ancora si porta dietro questa entità mentale, no? Bisogna stare in silenzio, bisogna stare buoni, non bisogna esternare le emozioni, ma bisogna anche far finta di non vedere le cose. Perché in questo stare zitti e buoni c'è incluso se ho visto, però mi sono dimenticata già tutto quello che ho visto. Mm. Ed è come se si portasse avanti questa cosa qui. Però lei non sopporta più questo, cioè è proprio negli ultimi anni che lei è come se stesse rifiutando tutte queste imposizioni che gli sono state date. Mm. Ma in una situazione del genere la cataratta può recedere? Ormai non più. No, io vedo che lei deve fare un intervento. Se vuole questo, cioè nel senso, con questa pulizia lei può avere dei miglioramenti, sentire la vista un po' meno offuscata, però per avere un miglioramento decisivo io penso che sia necessario l'intervento. Certo. Ma noi non siamo nessuno per dire che deve No. fare o non deve fare l'intervento, tuttavia a livello esoterico possiamo dire che una volta che si è sviluppato un disturbo fisico, è quello. Bisognava, tra virgolette, lavorarci etericamente prima e risolvere forse prima. È Sì, un'ipotesi, in questo caso forse sì, non in sempre, ma questo in caso. questo caso sì. Bene, causa esoterica del suo terrore per gli ospedali. Ma intanto lei ha come fatto una sorta di associazione, no? Tra il trattamento che lei riceveva in orfanotrofio e quello che ci può essere negli ospedali. Quindi questo essere nelle mani di qualcuno, Mm. quindi non potersi assolutamente autogestire. Anche perché vedo degli atteggiamenti anche molto bruschi, ecco, nei suoi confronti. Ehm, lei ha creato proprio questa roba indissolubile per quanto riguarda questa specifica vita. Per quanto riguarda invece vite passate, per esempio, lei è stata in una sorta di ospedale psichiatrico
in cui c'erano delle opere di contenimento molto forti e in cui c'erano dei trattamenti medici molto invasivi. Molti prelievi del sangue mi fa vedere, lei appunto che viene legata, sangue prelevato, molti trattamenti anche farmacologici, ovviamente come sedativi. Elettroshock? No. Mi fa vedere molta contenzione, tipo proprio che le bloccano il collo. L'elettroshock mi dice solo una volta gliel'hanno fatto. Mm. Ma è stato introdotto da un certo momento in poi ed è stato usato per un periodo, non fa tanto scalpore, ma non è il clou di questi posti. Mm. Supposta la nostra cosiddetta storia. Va bene. È causa esoterica dell'aver perso nel 2007 tutta la pelle a seguito di mesi e mesi di forte prurito e quindi appunto piano piano se n'è andata tutta la pelle. A quel punto l'hanno dovuta ricoverare per forza dopo aver rifiutato il ricovero 2 volte o 3 volte e vediamo la causa esoterica di questo fenomeno del prurito e distacco completo della pelle di tutto il corpo. Cambio pelle. Allora, io ti dico che legata alla sua vita vedo molto queste entità che ti ho detto, ho visto sia il dinosauro che il serpente, ma anche il rinoceronte, che anche lui ha un tipo di pelle un po' particolare, no? Comunque, per quanto riguarda lei, è come se nel momento in cui le sono scese molto le vibrazioni, dovute al fatto, come lei ci ha detto, che il suo insegnante di Tai Chi se ne stava per andare, no? Stava Mhm. per lasciarla. Lei cosa succede? Che abbassa le vibrazioni e prendono piede queste entità al punto tale da farla assomigliare a un serpente. In quel caso è stata talmente tanto forte l'invasione, no? In questo caso, sia del serpente che del dinosauro, che lei a tutti gli effetti si è comportata come un serpente che cambia pelle. Ovviamente su una persona questo ha degli esiti molto infausti, no? Infatti lei ha sofferto molto al punto da dover essere ricoverata, o cosa che le ha fatto ulteriormente abbassare le frequenze perché lei proprio poi non sopporta, no? Questi luoghi di contenzione. Va bene, portale aureo. Un po' di gente. Genitori, madre, padre. Il padre viene con il cuore in mano nel vero senso della parola, il cuore proprio come suo organo vitale in mano. Come è vestito? Mm, da lavoro, tra un abito da lavoro e un abito da casa, molto semplice, ecco, più da lavoro forse sembra, con questo cuore in mano e dice, ma come si fa a gestire questa cosa? È difficile gestire questa cosa. Mhm. Vic subito, così non c'è nessuna cosa da gestire. Se lo porta al petto e mette la propria mano sul cuore di Rosa e Madre. dice, il tuo Mm. batte, dice a lei. La madre Madre. mi viene un po' col capo chino, eh, un po' curva, sì, con dei sensi di colpa, di dispiaciuta. Vic. Mi dispiace di essermi fatta così tanto condizionare dai giudizi della gente. Mi fa come, non so, capire che in un certo senso ha scelto il figlio anche
per via un po' della forza lavoro che poteva costituire, no? Mhm. E infatti mi fa vedere come in un certo senso Rosa l'avesse percepito a un certo livello, tanto che lei si è sempre fatta un gran mazzo nella sua vita, ecco. Sia Sicura, lavorando, mm, come scusami? sicura di voler dire mazzo? Eh. Stia lavorando? Sia lavorando fuori casa che lavorando in casa. Bisogno proprio di darsi da fare oltremodo, oltre misura, perché era un modo per dire, vedi mamma, ce l'avrei fatta anch'io, anche se lei non so come dirti, non ha mai provato un completo risentimento nei confronti della madre, ma quello appartiene un po' anche all'entità mentale zitti e buoni, che tutte le emozioni vanno represse. Suora stronza. Si presenta? Sì, ma tutta urlante. Ma cioè, pensate anche di avercela su con me. Cioè, già io ho fatto una vita tremenda, volevo fare tutt'altra vita. Io ero innamorata, volevo sposarmi. Mm. È arrabbiatissima, la vedo proprio furiosa che non ha potuto fare la vita che desiderava. Buona la Vic. Diventa triste. Diventa triste nel vedere come ha, tra virgolette, abusato di queste bambine. Si trasforma in suor coglione, insomma. Mi dice, sono suora affranta. Nel mio vocabolario è suor cogliona. Lo accetta? Almeno abbandona SS, no? Allora, SC è mi un po' meglio. dice che tu hai scelto proprio una parola giusta perché lei era proprio un po' ossessionata dal membro maschile, no? Mm. Mm. E Suor quindi Porcella. sì, però hai detto una parola che in effetti si riferisce Ai all'attributo testicoli. maschile. Sì, sì, sì. Mm. E vedo che lei, ma non solo lei, aveva questo tipo di ossessione, l'aveva anche trasmessa a queste ragazze che sono rimaste molto in difficoltà con la sessualità, inclusa Rosa. Infatti lei ha un impianto ai genitali proprio perché ha avuto difficoltà a gestire in generale la sua sessualità. Magari per lunghi periodi non l'ha proprio vissuta. E, Rosa. sì, e quando la vive comunque con un senso di non libertà, ecco, di blocco, anche di costrizione a volte, ecco, come se non fosse una sua scelta. Ok. Tutte le suore morte. Di Rosa, ovviamente. Velocizziamo tutta la Vic. Tutte vengono informate da Rosa Porcella della situazione. Mm. Una dice Gesù è proprio una grande illusione. Chiede alla PS di Rosa di decidere se mandarle nel portale aureo e invitarle oppure no. Sì, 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 ma anche perché Rosa è molto, ehm, diciamo così, buona, ecco. Mm. Quante vanno? Tutte? Viene la parola pia. Mm. Vanno tutte? Mm, Ok. no. Ok. Ci sono due suore vive. Mm, infatti a me viene tre no, ma mi riportava giù. Sono giù. Sono nel cinema. No, no. Sono dal barbiere.
Ma una la vedo ancora che prega con il rosario fra le mani. Mi hai detto, scusami, quant'è che vanno tutte? Quindi? No, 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 comunque no. Una Neanche di parte. quelle morte, no, no. Vabbè, non ce ne frega niente delle suore, alla fine non siamo qui per questo. È messaggio del padre a suora. Sì, a Rosa. Io continuo a dire suora e Rosa, eh. Perché lo dico? Perché era una, per come mi arriva uno dei progetti era quello che lei potesse diventare suora, ecco. Mm. Anche dei familiari, ecco, era una cosa che poteva essere auspicata. Ehm, il padre dice, ti ho lasciata tanto presto. Mm. E con i maschi per te è sempre stato molto difficile. Fatti abbracciare. Si abbracciano? Sì, si abbracciano. Ed è come se con questo abbraccio l'autorizzasse e la sbloccasse ad abbracciare altri uomini, Rosa, nella sua attuale vita. Come se fosse in un certo senso il primo vero abbraccio di Rosa e da questo abbraccio ne possono seguire altri. Come se Rosa non si fermerà più negli abbracci. Il padre va. Lasciamela abbracciare ancora un attimo, dice. Mhm. E intanto chiediamo il messaggio della madre. Dimmi, dimmi. Tanto il papà le accarezza la testa, eh. Lei è così, è adulta, però lui la tratta come una bambina. La madre mi dice tipo, boh, che forse questo peso le aveva fatto venire quasi il mal di testa e che è molto felice adesso di poter esserselo tolto. Lei la mandiamo subito nel portale Aureo, ci va? Sì, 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 molto volentieri. Portando tipo una credenza, non so, mi fa vedere una vecchia credenza. Boh, Rosa ride. Il padre? Il padre proprio vedo che starebbe ancora lì, hai capito, ad abbracciarsela. Mm. Facciamo finta che si siano abbracciati un secolo e siamo alla fine di questo lungo abbraccio. Mm. Mm. Possiamo, eh? Sì, Dopo un secolo, 100 anni di abbraccio, come li vedi? Intanto vedo Rosa più serena rispetto agli uomini in tutti i sensi, anche rispetto alla sessualità con gli uomini. Più tranquilla proprio, meno impaurita, perché lei spesso ha avuto anche paura degli uomini, quindi proprio più tranquilla. Il padre, dopo 100 anni di questo abbraccio, si sente proprio pura energia, una luce fortissima, una fiammella. Li salutiamo tutti. Il Sì, portale aureo si deve chiudere. Vanno? Madre sì, e sì, sì, padre. assolutamente. Sì, sì, sì. Benissimo, lo chiudiamo. Ok. A 8 anni Rosa perde il padre. La decisione di cosa fare della figlia più grande, cioè di lei, e del figlio più piccolo, cioè suo fratello, non spetta alla madre, ma spetta alla famiglia e lei viene messa in orfanotrofio fino alla maggiore età. Causa esoterica. Allora mi fa vedere come una specie, boh, tipo come se fosse una sorta di Dracula con un mantello
che aveva coperto letteralmente la madre, rendendola in un certo senso annientata nella possibilità di scegliere, messa proprio sotto questo mantello, di modo che quasi non si potesse muovere, e così gli altri componenti della famiglia invece rimanevano liberi nell'agire. Mhm. Ed è come se, è un po' strano da spiegare, però con questa azione di portare questa bambina, no, lontano, si fossero ingraziati questo Dracula. Perché lei si regala questa esperienza? Cosa le serve? Allora mi dice quanto è importante l'accudimento dei bambini da ogni punto di vista. Mi dice non basta la materia, infatti prima sai che mi aveva parlato della cazzuola, no? Non basta la materia, quindi non basta dare da mangiare e un tetto, ci vuole tanto amore, bisogna andare oltre la materia, bisogna andare nei sentimenti. È come se lei anche si è scelta, mi fa vedere in diverse vite passate, delle vite anche molto basate sulla concretezza, sul tirare a campare, no? Quindi la giornata è impostata sul lavoro o sulle faccende domestiche. E invece in questa vita voleva comprendere quanto è importante esplorare altri livelli, perché condizionano tutta quanta la vita. L'emotività, il sentimento, l'amore sono tutto. Va bene. Causa esoterica della nascita di suo figlio. E infatti rappresentava proprio uno sblocco in questo senso, perché era proprio la possibilità di provare dei sentimenti materni che le permetteva di realizzare l'amore, di vivere l'amore. Mm. Ed era una cosa di cui lei aveva tantissimo bisogno. L'amore poi, tra l'altro, nella sua maniera più pura, no? Più disinteressata. Ed era un po' come per lei per ricominciare da capo, visto che comunque lei non si è sentita amata, no? Perché si è sentita che si poteva fare a meno di lei ricominciare da capo e dire a suo figlio, per te sarà tutto diverso. Mm? Non è stato così. Ed è stato così perché lei, suo figlio, non se l'è mai staccato. Mm. Infatti, anzi, ha paura che il figlio rimanga da solo, no? Lei vorrebbe proprio non farlo mai sentire da solo. Però il passo successivo che può fare è comprendere che l'amore non proviene solamente dalle persone fisiche, in questo caso da un grande amore che è quello della madre, oppure non proviene solo dall'amore che suo figlio potrà avere da una compagna, ma esiste per esempio l'amore della sorgente, che è molto difficile da percepire forse, però una volta che hai compreso che esiste, si materializza nella vita. Chi l'ha aiutata? Lei parla di esseri buoni. Lei, madre sola, a 25 anni, cresce da sola il figlio perché il padre non lo riconosce, non ne vuole sapere, anzi invita a un aborto. Chiamiamo gli esseri buoni se ci sono o chiamiamo chi l'ha aiutata? Gli esseri buoni vengono la sua PS e la sua PE. Ok. E lei però sai che cosa? Che aveva proprio bisogno di vedere dei genitori. Questi esseri buoni è come se avessero svolto la funzione di genitori, quello che i suoi non hanno potuto fare. Ecco, suo padre che è morto quando lei era piccola, sua madre che ha fatto questa scelta che abbiamo detto, e gli esseri buoni per lei sono i genitori che non ha mai avuto. In verità sono la sua anima e il suo spirito. E infatti mi fa specie che per esempio, il suo spirito si chiama cacciavite, no? Che dà Mhm. proprio l'idea, sai, di questo darsi da fare, no? Di essere operativo. E l'anima?
Fior di vite. Va bene. Più avanti si sposa con l'attuale marito. Causa esoterica dopo un anno del crollo psicofisico, Mm. al di là Perché di dell'arrivo in nuovo, casa di quell'anziano che non ci interessa. sì, di nuovo è come se fosse, dunque, allora mi dà l'entità mentale rovina famiglie, quindi come se di nuovo si creasse quella situazione in cui la famiglia viene distrutta, viene contaminata, rovinata. Lei non riesce ad avere la famiglia che lei vorrebbe perché un po' ci sono i problemi con la figlia del marito, poi in più c'è questo uomo qui anziano. Quindi di nuovo questa situazione che si ripete, declinata in un altro modo, ma è sempre una famiglia che viene rovinata. E poi mm, l'altra cosa che mi aveva fatto vedere, che adesso non me la fa più vedere, mannaggia, ehm, Torna indietro. eh, questa riguarda però proprio il suo specifico rapporto con il marito. Attuale. Cioè, sì. Sì, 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 sì. Ehm, non lo so più. Me l'ha fatta vedere per un istante perché c'è comunque mh, una difficoltà per lei nel vivere, diciamo così, pienamente, completamente la coppia, ok? Nell'aspetto più intimo. Mm. È come se questa cosa l'avesse veramente un po' stressata, perché lei ha difficoltà proprio a rapportarsi con il maschile. Mm. Causa esoterica della difficoltà, anzi impossibilità ad abbracciare il figlio. Un atto Questa, maschile. per esempio, sì, sì, un altro maschile, poi me la riporta anche all'entità mentale zitti e buoni, dove effettivamente questi tipi di esternazioni d'affetto per lei non erano possibili, no? Questa entità mentale si è creata fin da quando lei era piccola. Non erano possibili, tanto che dovevano abbracciarsi di nascosto, per esempio, no? Le compagnette che avevano bisogno, giustamente, no? Di sentire l'affetto, di scambiarsi dell'affetto. E lei se l'è proprio portata dietro, è diventato parte integrante di sé, questa incapacità proprio ad avere un contatto fisico. E, e oltretutto è come se mischiasse anche un po' alla paura del contatto fisico con l'uomo. Causa esoterica della grande paura per il figlio su tanti fronti, soprattutto che rimanga solo, Mm. come Guarda, lei. lì mi fa vedere proprio la marmotta, no? L'entità mentale marmotta, che praticamente vivono anche in piccoli gruppi le marmotte e fanno il fischio quando c'è un pericolo, così che tutte quante si ritirano. No. Vanno tutte quante nella tana e stanno tanto lì dentro. Ed è come se appunto lei in un certo senso si portasse dietro questa roba qui. Quindi come lei che si rinchiude in una tana, ha portato in qualche modo anche il figlio, no? A rinchiudersi in questa tana. Quindi ha paura, in un certo senso, che anche il figlio rimanga lì chiuso nella tana e non esca. Certo. Va bene, abbiamo disegnato tutta l'analisi della situazione di Rosa sulla sabbia del bagnasciuga in riva al mare. Ci siamo dati da fare, ed è un po' che non arriva un'onda, adesso arriva un'onda e cancella tutto. Riassumendo, domanda a fior di vite e cacciavite. PS e PE. Siamo qui per chi? Siamo qui per Rosa nella sua interezza. Bene. Siamo qui per suo figlio o per lei? Siamo qui per Rosa, Siamo qui per il marito o per Rosa? per Rosa.
Bene. Certo. Rosa è un personaggio di una pièce teatrale, di una commedia. Esistono dei divieti nel curarsi malattie fisiche? No, lei se ora riusciamo a liberarla da queste entità mentali, no? Mm? Quindi assolutamente lei può uscire da questa tana della marmotta. Mm, mm. E può uscire e quindi fare tutta una serie di cose, inclusa la cura, mm? Prendersi cura di sé fuori da casa, Mhm. senza dover che le capitino disgrazie, no? Andando, recandosi in un ospedale, in uno studio medico, cose così, ecco. C'è un limite alla bellezza, alla ricchezza, l'abbondanza, l'auto, la cura di se stessi, anche, non so, dell'aspetto, no? Per Rosa e per Al- chiunque c'è un Lei, limite, lei se l'è sempre posto, ma in sé per sé questo limite non esiste. c'è un peccato da espiare per cui Rosa non può, gli altri sì? Eh, No? O assolutamente sì? no, anzi, è C'è un arrivato il peccato originale? momento. È quello che ci vogliono far credere a tutti i costi, per Ok. limitarci. Quindi questo è un gioco. Non ci sono regole, cioè ci sono delle regole legate al gioco. Diciamo che Rosa non può dire, vabbè, adesso io volo, mi faccio crescere le ali, questo non si può fare. Tuttavia Rosa non ha limiti. Mm, esattamente. Preoccuparsi per un figlio è un limite? Nel modo in cui fa lei, si limita, sì. L'affetto e la sollecitudine, lei deve discernere tra queste cose. Ma Un conto è l'affetto e la sollecitudine, un conto è farne, tra virgolette, una malattia, mm? beh, però lei Il è già centro della sua sistemata, vita. è sposata, ha un marito che la mantiene, che sta sicura di lei, il figlio no. E se il figlio resta solo? Lei Il non si figlio è una, merita nulla, è il figlio che si merita una vita, no? il figlio è un'anima a sé e quindi sceglie il suo proprio percorso. Quindi lei giustamente, no, può amarlo, può Mhm. sostenerlo, ma poi il percorso sta al figlio deciderlo. In questo specifico caso, domanda, la attenzione verso il figlio incide, interferisce nella vita del figlio? Sì, perché appunto, come ti ho detto, è come se lo richiamasse nella tana. Lei fa il fischio della marmotta, mm, e lo richiama nella tana, quindi fa sì. Infatti, sai che ti avevo detto che lui entrava un po' rassegnato, un po' appesantito. Questa sua eccessiva preoccupazione che lui non trovi una sistemazione fa sì quasi che lui venga condizionato dall'idea che non la troverà. Se mia madre è così preoccupato per me, vuol dire che veramente io sono in questo tipo di pericolo di non Casinato. trovare, Mm. sì, di non trovare una compagna. Sono fatti suoi, ma l'analizziamo dal punto di vista di Rosa. Il fatto che lui abbia trovato di recente una compagna ipergelosa è correlato alla ipersensibilità e preoccupazione per il figlio della madre, esotericamente parlando. Non so se hai capito la domanda. L'ho posta un po' male. Allora, ipergelosia, ipersensibilità, ipergelosia della compagna, ipersensibilità. Ehm, ma guarda, è come tipo, non so, è un po' assurdo, no? Però è come se lo... allora, vedo l'anima di questo uomo al centro ed è come se in un certo senso si contendevano, Ah, tira di qua via. sì, perché la madre tira di qua con le sue sollecitudini, attenzione, preoccupazione, l'altra con la sua possessività. Mm? Però poi alla fine l'anima del figlio è come se non trovasse un vero luogo in cui stare bene né da una parte né dall'altra. Questo è un punto importante per Rosa, un punto molto duro e difficile per lei. Lei ha vissuto tutta la vita per il figlio. Certo. Siamo nel nido, l'uccellino sa volare.
Ma è ancora nel nido, al di là di tutto, è ancora nel nido. In parte sì. In parte sì, anche perché lui sa perfettamente che la madre ha fatto di tutto per lui, l'ha cresciuto da sola praticamente, ecco. E quindi ha anche un gran senso di riconoscenza nei suoi confronti. Tant'è vero che poi ha scelto una compagna che comunque ha questa ingerenza avuto nella sua vita, perché tende a scegliere un po' le chiocce. Lui deve scegliere una persona con cui misurarsi alla pari. Va bene, a cluster. Rosa sa, Rosa ha capito. Si avvia la pulizia energetica che Rosa sta inseguendo da tanti anni. Sì o no? Lo fa o non lo fa? Vuole andare o Sì, non vuole sì, andare al cluster? vuole È andare, sicura? anzi, sì, sì, moltissimo, tanto che me l'ha già mostrato, guarda, sono proprio delle vecchie foto in bianco e nero, di quelle quasi ritagliate a zig-zag nei contorni. Mm, E mi fa vedere delle foto in cui tipo lei era bambina, mm. tipo Ma una i ricordi sono biciclettina, importanti, triciclo. non vorrei mica buttarle. Se togliamo i ricordi, cosa ci rimane? Mi rimane l'anima che è per sempre. Poi bisogna scrivere una storia nuova, una vita nuova. Che fatica, io l'ho già scritta la storia. Vedi queste foto? Eh sì, sono dolorose, non fa niente la mia vita. Sì, però lo vedi come non sorridevo mai in queste foto. Io adesso posso iniziare a sorridere. Bene, come le butta nel portale definitivo? Le lancia come se fossero carte da gioco. Ok, sicura che vanno tutte nel portale, magari così qualcuno esce. Una la teniamo, dai. Quella con mio figlio, piccolino. Mm. È stata Quindi la più grande gioia della mia vita, dice. tiene un contratto? Voglio trasformarlo, voglio tenere questa foto per trasformare la modalità di questo rapporto. Come se potessi adesso recidere il cordone ombelicale. Mm. Sono Lui pronta per fare adesso. vuole essere presente. Lui sì, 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 sì. Anzi, vedo che è come se da che era un po' affondato sulla poltrona del cinema, adesso invece ha la colonna bella eretta, Mm. come se le venisse una sua spina dorsale. E lui è pronto. Via. Lui è pronto a... Sì, via, taglio, lo fa lui. Mamma, lo faccio con te, il taglio del cordone. È come se lui avesse bisogno di tagliare il suo proprio capo, diciamo, del cordone, Mhm. quello che proviene da me, E lei e la sua. invece Rosa, sì, esatto. Entrambi hanno bisogno. Bene. Un uomo è nato oggi. Mm. Cosa mette Rosa qui nel suo cluster? Sì, mi fa vedere una rosa enorme, ma soprattutto mi fa notare che ha tantissimi petali questa rosa e al centro è molto larga, mi fa vedere i pistilli della rosa. Mhm. Come se lei avesse capito il nocciolo della situazione, il centro, il nucleo della situazione l'avesse capito. Andiamo all'avatar. Mm. Sì, ha proprio l'aspetto. ehm, Guarda, è un mix tra una suora e un medico, perché me lo dà con la mascherina proprio, ma la mascherina chirurgica verde. Mhm. Mm. Beh, questo lo teniamo. Tutte queste mie paure, i miei condizionamenti, basta, dice Rosa.
Ma scusa, ma chi si crede di essere? È solo un'orfanella. Come mai adesso cambiamo tutto? No, lei mi dice io sono un'anima saggia. Ma alla fine non importa a nessuno della sua vita. Chi si crede di essere? Anche l'avatar toglie? Lei dice, togliendo l'avatar riesco a uscire di casa e a vivere la mia vita. Bisogna diventare una bella signora. Sicura? Mi piace l'idea di occuparmi dei miei capelli, la mia pelle, lo posso fare. Sì, io lo posso fare. Bisogna lavorare. Invece tenendo l'avatar, più o meno una parte è fatta, l'altra no. Ho fatto già lunga esperienza di avatar. Io mi sento pronta per fare un'altra esperienza. Ok. L'avatar, non lo diciamo mai, ha il controllo di tutte le vite di Rosa, in questo caso, le 1978. In quelle vite, tra quelle vite c'è anche quella nell'ospedale psichiatrico. Mm. Vedremo se la toglierà. Via l'avatar e creazione di Rosa qui. Una creazione by Rosa. E, è come se fosse una specie di girandola luminosissima e dice la posso vedere molto bene, è molto luminosa e si muove velocemente questa girandola. Ok. Dinosauro, rinoceronte, uomini del tempo e DL ci sono? Lei li ha rimossi Zitti e buoni, Cazzuola, Rovina famiglia, Marmotta. con tanta fatica, anche questi li ha rimossi. Impianti. Sì, forse quello ai genitali è quello che ha fatto più fatica a togliere. Però li ha tolti tutti. Cacciavite è sempre cacciavite? Sì, Sfior di vite è sempre fior di vite? sì, questi due nomi li ha mantenuti. Mm. Nuova frequenza. 89 miliardi. Scusa, non te l'ho chiesto, era l'impianto dei genitali che causava la pipì a letto e nuresi notturna. Mm. Mm. Sì, sì, sì. Quanto hai detto, scusami? 89. Ok. Vuole alzarlo a 890? Per ora no. Per Vuole ora alzarlo? dice 200. Beh. Consapevolezza. 170. PS. 49. Vite. 1815. Ospedale psichiatrico c'è? Ha fatto proprio una specie di deviazione. Ha scelto in quella specifica vita di crescere in un'altra famiglia e quindi questa famiglia non le farà vivere questa esperienza. Cervello. 8,7. Suscettibilità ipnotica. 38.
38, 38-42 mi dice questi due valori. Messaggio al figlio. Sei stato la cosa più bella della mia vita, ma ora abbiamo scelto di vivere ciascuno la propria vita pur vivendo la stessa vita insieme. La vedo molto più alleggerita dopo questa scelta e più libera anche proprio di esternare a lui il suo affetto. Certo, lui all'inizio rimane proprio sbalordito, quando la mamma lo abbraccia. Mhm. Però è come Me- se fosse veramente un abbraccio di autonomia, non so. Mhm. Messaggio al padre di suo figlio, appunto, se vuole. Serviva proprio che andasse esattamente così, perché io volevo essere l'unico genitore di questo figlio. Messaggio al marito attuale. Ho scelto la sicurezza, ma stiamo bene insieme. Messaggio a se stessa. L'unica sola vera protagonista di questa sessione e di tutta la sua vita. Dice, voglio essere franca con me stessa. Mm. Ehm, posso anche stravolgere delle decisioni prese in precedenza, senza paura. Quali? Questo no categorico a qualunque tipo di intervento. Non prendere neanche lontanamente in considerazione questo, è sempre stato il suo atteggiamento, ecco. Mm. Adesso è come se invece riuscisse a farlo magari su altri fronti, perché comunque oggi come oggi la medicina insomma, offre vari tipi di possibilità. Mm. Quindi insomma, si realizza in diversi modi, non c'è più solo quella tradizionale, no, di una volta, ed è come se lei iniziasse ad esplorare queste possibilità un po' diverse, magari meno invasive di quello che lei credeva. Va bene, come la vedi? Forte e fiduciosa di se stessa, della nuova se stessa. Benissimo.